Una poesia anonima. Ci sono poeti a volte che si firmano anonimi. Anche Neruda, ci fu un periodo che non preferì firmare le sue poesie. Amore, io ti amo, però non posso vederti perché sei lontano. Quando ho bisogno di vederti, vedo la stella che brilla di più. Molto bene. Ci siamo? Abbiamo finito? Ok, allora... Dai, se vuoi venire veloce, vai. No, no, non fa schifo, perché devi giudicare. Sono io che giudico. Ecco Giacomo, l'ultima poesia di quest'oggi. Silenzio. L'amore nel mondo. I nostri sentimenti sono forti, come un cavallo che corre sulle colline, e il cielo lo accompagna con il vento, portando sentimenti a tutto il mondo, triste e povero. Ma solo con l'amore possiamo fare un mondo di fasce e di colore. Bravissimo. Vai, l'ultimo poeta. E ora tutti. Prima nessuno, ora tutti. Dai. Ecco Andrea, con la sua poesia intitolata. E infatti le poesie non sempre hanno un titolo. Uccellini canterini suonassero per la notte, che si pigliano tante cotte, che i papaveri rossi che finiscono dentro i fossi. Perfetto, avete sentito anche qui la rima? Benissimo, queste lacrime di colore rosso. Quindi, poeti? Quanti poeti che abbiamo, Giovanna? Allora la poesia non è morta. Cinghialetti, cicciottelli. Scappati dai pastorelli. Che manda tutto sfere per ingraziare. Va bene, allora siete stati bravi, mi raccomando continuate a scrivere.